Scusate che se ci saranno i pendoli di questo nuovo video, scusatemi per questa presenza un po' così, ma devo fare, me l'avete chiesta, e la faccio, la flip, batto, già, proviamo. Facciamo tutta roba, scusate, perfetto, questa è la bottiglia, perfetto, tu sei che ti serve, Quasi rata, no, vabbè, avete visto, quasi si rata, Dai, raga, me lo fa apposta sta bottiglia, Sì, sì, e vai, e vai, finalmente, proviamo di nuovo, manco per il cazzo, Non ci riesco più, una volta di chitta non ci riesco, Dai, bum, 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 oh my god! oh yes! finalmente! finalmente! ragazzi stupate, ve la faccio vedere ah raga quasi! gingon babbero! pam! stai buttando? quasi eh! si! vedete! nell'angolino! nell'angolino! guardatela! vai a fanculo! nell'angolino! oddio! riproviamo! lo moccano il tappo? avete visto? no! un po' va a terra! no! raga! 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 guardate questo! non so se capite! vai a fanculo! no! si! no! guardate! vai a fanculo! ragazzi! io ti riesco! va a fanculo! ah! si! eccola! tua madre! va! l'ultimo! quattro di fila almeno! ma dai! c'è! si! uno! zero! va a fanculo! uno! zero! quattro di fila! guardai! guardai! no! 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 pers! eckh! Sayul! Popsleted! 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 Psst! Vai a c***o raga! Raga c'è! Ah comunque una cosa Taggo! Marica Bracolino Cherry Season Giuseppe Enrico Presi Johnny JoyX Gamer Anima La Sabri e Stepni A farla Speriamo che vedo in un video Anima e la Sabri Stepni Immagino la Stepna Stepni Anima La Sabri Niente Anima quasi ce l'ho Stepni Sabri oddio ma dai raga non manco più ah comunque